Bene, eccoci tornati in studio, seconda parte di TV7 Match, anno che dedichiamo alla guerra tra la Russia e l'Ucraina e in particolare alla situazione proprio in Ucraina, nel paese che è stato, lo ricordiamo, invaso nel 2022, nel febbraio ormai del 2022 e a più di 2 anni di guerra il conflitto, se possibile, si è complicato ulteriormente. Si chiama escalation, cioè piano piano si aumenta l'aggressività da ambo le parti in maniera tale che poi il conflitto diventa sempre più complicato e sempre meno gestibile. Chiaramente questa è una corsa a chi la spunta meglio. Abbiamo visto che le guerre precedenti non hanno insegnato nulla e diciamo che in questo momento l'oggetto del contendere sono i confini dell'Ucraina, che sono contesi tra la Russia di Putin e naturalmente l'Ucraina di Zelensky. Naturalmente da una parte c'è la Russia praticamente da sola, dall'altra parte abbiamo la NATO e abbiamo diversi paesi che si stanno aggregando e si stanno armando perché è in fase di escalation questa guerra. È un'escalation che sembra essere molto rapida. Gli Stati Uniti hanno già finanziato almeno 60 miliardi di dollari per incrementare la produzione delle proprie industrie, i cui naturalmente prodotti andranno a finire in Ucraina per difendere l'Ucraina. Naturalmente altrettanto sta facendo Putin. Si contava molto sul fatto che la Russia fosse in crisi, però anche questo dovremmo esaminarlo oggi, perché tutto sommato la crisi che si prevedeva da questo conflitto, la Russia tutto sommato non è così, diciamo, coinvolta. E di questo argomento naturalmente noi avevamo 2 ospiti. Abbiamo in studio il professor Alessandro Pascolini, già docente di fisica teorica e scienze per la pace all'Università di Padova, e in collegamento abbiamo la professoressa Lara Piccardo che insegna storia delle relazioni internazionali all'Università di Genova, e con voi due cercheremo di capire cosa sta accadendo. In questi giorni ha sollevato sicuramente, hermano, molte anche certe polemiche proprio nel mondo politico ucraino, il fatto che da lunedì, dal 20 di maggio, Zelensky in teoria non sarebbe più presidente dell'Ucraina. Ma siamo in una situazione che è di emergenza, di conseguenza le votazioni e le elezioni vengono rimandate e siamo in una fase critica, di conseguenza diciamo che la popolazione in questo momento subisce una guerra ma non è in grado di decidere, appunto, e in questo senso partirei con il contributo numero 1. Lunedì è ufficialmente scaduto il mandato da presidente di Volodymyr Zelensky, eletto 5 anni fa presidente dell'Ucraina. Zelensky però rimane comunque in carica. Nell'Ucraina in guerra, infatti, non si terranno elezioni, che sono vietate a causa della legge marziale, ma di fatto rese anche quasi impossibili proprio per il conflitto in corso. La Costituzione del paese e la legge che regola lo stato di guerra consentono che l'incarico di presidente venga automaticamente prorogato. La situazione tuttavia rimane politicamente delicata. Zelensky da oggi è più debole e sicuramente più esposto alle critiche. Una parte dell'opposizione ucraina infatti contesta la legittimità della sua permanenza alla presidenza, ma le difficoltà di organizzare un voto in tempo di guerra erano enormi, come ha riconosciuto lo stesso Zelensky. Almeno 6 milioni di ucraini sono fuori dal paese, molti altri risiedono nei territori occupati dalla Russia, dove votare è chiaramente impossibile. C'è poi la questione dei militari impegnati al fronte, parliamo di circa 300.000 persone, e i problemi di sicurezza. Quasi impossibile proteggere i luoghi del voto dai bombardamenti, garantire lo svolgimento ordinato delle operazioni di voto con allarmi aerei che possono bloccare l'intero paese per ore o addirittura giorni. Il governo russo intanto è impegnato ad approfittare di questa situazione per cercare
cercare di allargare queste possibili divisioni all'interno della società ucraina. Venerdì il presidente russo Vladimir Putin ha dichiarato che con la scadenza del mandato presidenziale diventerà difficile trattare con Zelensky, poiché qualsiasi successore potrebbe rinnegare eventuali accordi sostenendo che siano stati firmati da un leader illegittimo. Intanto dagli Stati Uniti arriva un altro aiuto a Zelensky, altri 100 miliardi di dollari per sostenere il conflitto. Ma è bene precisare che i soldi non arriveranno a Zelensky, anzi è stato così anche in Afghanistan. Gli Stati Uniti in questo modo infatti finanziano se stessi, sono le armi che vanno in Ucraina, ma i soldi resteranno negli Stati Uniti, armi che chiaramente non servono per la pace, ma che invece creeranno un ulteriore debito che l'Ucraina non riuscirà a pagare in futuro. In questo modo il Paese ormai si è indebitato in modo irreversibile anche per le prossime generazioni, togliendo così potere ai cittadini e futuro al Paese. Prego, professor Ferrari. Piccardo, scusi. Sì, l'abbiamo sentito, Zelensky era stato eletto nel 2019 e quest'anno avrebbe dovuto ripresentarsi alle elezioni. Durante questi 2 anni e un po' di guerra la situazione o comunque il suo sostegno si è un po' modificato. La volta precedente aveva vinto al ballottaggio con una percentuale molto elevata sull'ex presidente Poroshenko. Adesso sono stati fatti recentemente, mi pare a marzo, dei sondaggi e la situazione è ben differente. Per esempio è stato rilevato come il suo capo di Stato Maggiore, Zaluzhnyi, avrebbe qualcosa come il 41%, mentre Zelensky raccoglierebbe un 23%. Se addirittura si presentasse al ballottaggio, scenderebbe a un 25% contro un quasi 68% del suo avversario, poi bricioline invece per esempio a Poroshenko che lo davano al 6,4%. Questo significa che la guerra comunque ha inciso in modo profondo sugli ucraini e come comunque non comprenderli. La guerra incide su tutti sempre e comunque, la guerra è una soluzione che è deleteria sempre per chiunque, direi che è la sconfitta di tutti. Quello che c'è da dire è che forse Putin gioca fuori casa. Zelensky ha dovuto difendere comunque un territorio che veniva invaso. Il fatto che il sostegno popolare comincia ad essergli meno però è una spia un po' rilevante rispetto alla stanchezza degli ucraini. Ora lui si è presentato con il Partito Servitore del Popolo, che aveva preso il nome proprio dalla serie TV che aveva elaborato, e quando aveva giurato alla Verkhovna Rada, che è il Parlamento Supremo dell'Ucraina, aveva pronunciato una frase come dire, importante se letta con gli occhi di oggi. Aveva detto: non farò più ridere gli ucraini, ma spero di non farli piangere. E forse adesso si è ritrovato un po' in questa sua seconda sacca, diciamo suo malgrado tra l'altro, perché alcuni eventi sicuramente gli sono arrivati senza che lui potesse diversamente pilotarli. Ma allora questa la politica interna dell'Ucraina, professor Pascolini, è gestibile dagli ucraini, è gestibile da Zelensky, o ci sono grosse influenze estere che costringono naturalmente a decisioni che non sono favorevoli? Parliamo degli abitanti, perché quello che è importante sono i cittadini ucraini, non è l'Ucraina come territorio, sono i cittadini poi che sono i veri proprietari dell'Ucraina. Prego lei. Io penso sia molto difficile anche comprendere la portata di inchieste fatte durante la guerra e che ovviamente non riescono a coinvolgere tutta la popolazione ucraina, per cui io prenderei i risultati di queste inchieste con molta prudenza. Quello che noi vediamo è che la guerra ha raggiunto un momento di parziale stasi, dove entrambe le parti sono occupate a costruire delle linee di difesa estremamente forti.
la linea di difesa realizzata dalla Russia, che si estende non solo lungo il confine ucraino, ma anche lungo il confine della Bielorussia per oltre 2000 chilometri, è probabilmente la linea di difesa più forte mai vista e mai realizzata al mondo, e comprende tutte le tecniche di difesa, campi minati, fortificazioni. Questi sono i russi questi? Sì, però anche l'Ucraina negli ultimi mesi ha iniziato a creare delle linee di difesa. Quindi siamo veramente tornati a una situazione di guerra tipica della prima guerra mondiale per certi aspetti. Quindi trincee, sbarramenti per i carri armati, sbarramenti dati da campi di mine per i soldati, e quindi siamo in un momento in cui prevale la linea di difesa sulle linee di attacco. Quindi questa è, diciamo, è la fase presente della guerra. In particolare gli ucraini stanno aspettando armi in grado di raggiungere obiettivi a distanze maggiori, quindi arrivare ai 70-80 chilometri. Alcune delle armi promesse possono arrivare fino a 100 chilometri di distanza. Però in questa fase stanno trincerandosi e creando una linea, una controlinea di difesa rispetto a questa ampia, enorme iniziativa russa. Quindi, diciamo, i dettami della guerra sono importanti, e comunque sia l'attenzione pubblica in Ucraina, io penso che la situazione bellica sia quella che incide di più anche sulle scelte politiche e sulle possibili scelte che gli ucraini possono fare al momento. Quindi le ipotesi all'inizio della guerra, che sarebbe stata una guerra breve e di facile soluzione, in realtà si complicano sempre di più. La speranza di avere una guerra lampo è scomparsa dopo poche settimane. Il momento in cui l'attacco a Kiev è fallito, si è capito che la guerra sarebbe stata una guerra a tempi lunghi, e dopo un anno si è capito che la guerra sarebbe stata una guerra di logoramento, e quindi cose che già conosciamo dal punto di vista bellico, e quindi in queste guerre chi si difende è in vantaggio rispetto a chi attacca. Quindi all'inizio erano favoriti sul campo in qualche modo gli ucraini contro i russi che volevano attaccare. Il momento in cui gli ucraini hanno iniziato un controattacco, questo ovviamente li ha messi in maggiori difficoltà rispetto ai russi che adesso si difendono. Quindi siamo, diciamo, in uno schema ben noto per quanto riguarda l'evoluzione tattica dei combattimenti. Certo. Laura Piccardo, ma la guerra porta anche all'evoluzione delle armi, e quindi tutti sono impegnati in questo momento a stabilire che alle armi più sofisticate e che abbiano la massima efficacia, e soprattutto che non siano facilmente opponibili da altre armi che sono appunto quelle del nemico. Quindi la Russia ha missili che sono ultrasonici addirittura, e quindi fanno migliaia di chilometri all'ora. Prego. Sì, la questione degli armamenti è come sempre dirimente in qualunque guerra. Questo normalmente la storia, ecco, questo lo dice, tendenzialmente vince sugli armamenti, sulla questione armamenti, il paese che ha una capacità produttiva interna, cioè che ha una capacità di ricostituire la sua economia e riconvertirla immediatamente in economia bellica. Sotto questo profilo l'Ucraina non era probabilmente pronta, aveva sì degli armamenti ma non certamente paragonabili a quelli della Russia, che nel corso del tempo comunque Putin ha sempre diciamo mantenuto su standard, o ha cercato di mantenere su standard sempre molto elevati. Non è un caso che
una notizia che in realtà poi si è rivelata infondata, ma questo ci fa capire quali siano le importanze delle armi. Pare che Zelensky ad un certo punto ai leader europei abbia detto, proprio nell'immediato dell'operazione speciale militare, come dice Putin, in Ucraina, e appunto i leader volevano chiedere a Zelensky di abbandonare l'Ucraina e formare poi un governo all'esterno dell'Ucraina, lui aveva detto: non ho bisogno di un passaggio, ho bisogno delle armi. Poi questa notizia non è mai stata effettivamente confermata, anzi dal Washington Post soprattutto è arrivata una smentita, nel senso che non sembrava avere un fondamento, ma senza andare ad indagare la verità della questione, ce la dice lunga sulla necessità che ha Zelensky in questo momento di continuare ad avere degli armamenti pronti quantomeno all'uso. Un po' di tempo fa erano addirittura arrivati in Ucraina i fatidici fire and forget, quindi spara e dimenticati, quindi non so se fucili o razzi, adesso chiedo scusa, sugli armamenti non sarò precisissima, ma erano stati costruiti in modo tale che, essendo leggeri e grosso modo avendo una ingegneria tale per cui il proiettile avrebbe comunque colpito l'obiettivo basandosi sul calore, erano armi che potevano essere imbracciate da chiunque, anche effettivamente dai civili. Sulla questione degli armamenti, tra l'altro, Zelensky ha sempre fatto degli ampi discorsi. Quando ci ricordiamo all'inizio della guerra si era presentato ai diversi parlamenti europei con dei discorsi molto incisivi da un punto di vista di comunicazione, è sempre stato bravissimo, proprio richiedendo degli aiuti e di fatto degli aiuti di ordine militare. Rimane sempre il problema, come giustamente detto nel video, di quello che sarà comunque sia dopo, perché gli armamenti dovranno essere ripagati, quindi non tutto arriva gratis. Secondo punto, normalmente se poi gli armamenti in una situazione di critica, una situazione di invasione, di guerra possono finire anche in mani ai civili, c'è poi naturalmente la necessità di ritirarli successivamente. Quindi il discorso degli armamenti è nell'immediato, ma chiaramente ha delle ricadute anche pesanti, se non pesantissime, sul futuro. Grazie. Allora passiamo al secondo contributo. Orban, l'Europa si prepara alla guerra. Le dichiarazioni di esponenti politici e media occidentali indicano che l'Europa si sta preparando per un conflitto con la Russia. Lo afferma il primo ministro ungherese Orban in un'intervista, spiegando che a Bruxelles e a Washington, ma più a Bruxelles che a Washington, è in corso una sorta di preparazione del sentimento per una guerra mondiale. Orban ha sottolineato di non ritenere probabile che la Russia attacchi un paese della NATO e che parlare di minaccia russa sia più una manovra dell'Occidente per prepararsi all'entrata in guerra. Secondo il premio ungherese presso la sede della NATO a Bruxelles, si sta studiando come l'alleanza possa prendere parte attiva al conflitto in Ucraina. Il presidente russo Putin ha spiegato intanto che nel corso della sua visita in Bielorussia discuterà con il suo omologo Lukashenko delle questioni di sicurezza, nonché delle esercitazioni nucleari russe con la partecipazione dell'esercito di Minsk. La Russia ha iniziato qualche giorno fa le esercitazioni nucleari con armi tattiche nel distretto militare meridionale, non lontano dal confine con l'Ucraina. Esercitazioni ordinate dal presidente Putin per aumentare la prontezza delle forze nucleari tattiche a svolgere missioni di combattimento e coinvolgeranno le formazioni missilistiche del distretto militare meridionale. L'iniziativa russa si è inserita in un quadro di crescente tensione caratterizzato anche dalle nuove dichiarazioni del presidente francese Macron a inizio maggio sull'ipotesi di invio di soldati in Ucraina e dalla disponibilità di Estonia e Lituania a svolgere un ruolo che vada oltre la semplice fornitura di armi e aiuti. E quindi siamo all'inizio della prossima guerra, professore. Io non vedo come realisticamente si possa pensare né a un attacco russo contro paesi della NATO,
ma tantomeno al momento attuale un attacco di paesi della NATO contro la Russia, per cui non vedo dal punto di vista della preparazione militare, delle iniziative da parte della NATO, alcuna possibilità per la NATO di un attacco alla Russia in tempi ragionevoli, sia per la preparazione militare, sia per la disposizione delle truppe, sia per la preparazione poi della popolazione a una guerra. Per cui mi sembra che non vedo i segnali operativi né da parte della Russia contro la NATO né da parte della NATO contro la Russia. È chiaro che i paesi della NATO sono sempre pronti e ogni anno hanno esercitazioni di tipo difensivo. Lo stesso la Russia ogni anno ha 2 grosse esercitazioni, in generale una in Europa e una in Estremo Oriente, per cui anche l'esercitazione russa attuale rientra nella normale annuale attività delle forze russe, le quali ovviamente devono mantenersi pronte per un'eventuale difesa. Quindi io non ritengo che la situazione, il confronto sia politico sia militare prevede in tempi brevi un confronto diretto fra la Russia e la NATO. Ma lei vede che in questo momento c'è una possibilità di una parte rispetto all'altra di avere il sopravvento e quindi arrivare a vincere una guerra e poi mettersi attorno a un tavolo come è successo nella prima guerra mondiale e stabilire poi confini nuovi, oppure andremo per stanchezza come è stata la guerra in Vietnam? Allora, sono 2 cose diverse. Uno è una possibile soluzione della guerra in Ucraina fra la Russia e l'Ucraina. Un'altra cosa è la prospettiva ventilata dal presidente ungherese di un confronto diretto fra Russia e NATO. Un confronto diretto fra Russia e NATO non riesco a prevederlo sulla base delle forze attuali, delle disposizioni delle forze, della preparazione dell'opinione pubblica a un confronto diretto. Invece naturalmente prima o poi il conflitto fra Russia e Ucraina arriverà a una soluzione per esaurimento delle forze, per un consolidamento delle difese che rendono da una praticamente... parte abbiamo una potenza nucleare come la Russia con tecnologie molto avanzate, l'ha dimostrato. Dall'altra parte abbiamo un'Ucraina che potenzialmente non è capace di difendersi, però gli arrivano miliardi di armi e quindi perderà chi si stanca, o perché mi pare che i rifornimenti da una parte e dall'altra sono pressoché inesauribili in tempi brevi. Non c'è prospettive da parte russa di impiego di armi nucleari in Ucraina, questo per molti motivi. Un motivo è che militarmente non hanno nessun valore sul campo. Un'esplosione nucleare tattica non cambia, diciamo, il confronto militare. Le armi nucleari sono inutili sul campo, questo si sa dagli anni 70 del secolo scorso. Dopodiché la Russia non può impiegare un'arma nucleare contro l'Ucraina. Perché? Perché non è in guerra con l'Ucraina. L'intervento russo è un'operazione speciale militare, perché quello che è sempre stato detto da Putin, non esiste un'Ucraina, esiste un pezzo di Russia dove vivono i russi, che è sotto un governo diciamo disonesto o poco corretto. Quindi non potrebbe mai la Russia usare un'arma nucleare contro i russi.
che vivono in Ucraina. Il popolo russo non lo accetterebbe, Putin conosce troppo bene la situazione, certamente non si espone alla figura di violare il tabù nucleare e violarlo contro i suoi stessi cittadini. Quindi non ha senso pensare l'uso di armi nucleari contro l'Ucraina da parte della Russia. D'altra parte non ha senso pensare a un'azione militare nucleare della Russia contro la NATO, perché la NATO ha armi nucleari per rispondere. Sì, ma al di là di quelle che sono le armi nucleari, chi è che sarà sfinito per prima? Cioè perderà chi avrà meno risorse, oppure quali fattori potranno giocare? Perché mi pare che questa non è come la guerra in Vietnam piuttosto che la guerra in altri posti. Il problema qui è come riescono, qual è l'indirizzo per arrivare a una soluzione. In questo momento c'è un riarmo da ambo le parti, quindi sì, non c'è nessuna previsione di finire questo conflitto, anzi stiamo nella fase di escalation. Laura Piccardo, una sua visione di questo momento molto complesso, perché si parla che è possibile la pace, basta trovarsi sotto un tavolo, però poi alla fine se c'è riarmo da una parte e dall'altra, come si fa a compatibilizzare un riarmo con una eventuale possibilità di arrivare a una tregua, quantomeno? Prego. Dunque, la situazione è difficile, sicuramente non spetta a me fare delle previsioni, però cercando di andare per logica e cercando quantomeno di sottolineare quelli che sono i punti diciamo fermi della questione. Uno, il primo passo necessario sarebbe un cessate il fuoco. Per permettere quantomeno poi un'eventuale strada successiva aperta tendenzialmente alla diplomazia. E qui però si pone già il primo problema, perché un cessate il fuoco in realtà era già stato chiesto dai due protocolli di Minsk tra il 2013 e il 2014 e non sono mai stati rispettati, nonostante a quei tavoli fossero seduti tanto Poroshenko quanto Putin insieme ad Angela Merkel e ovviamente a Lukashenko. Questo significa che il cessate il fuoco viene costantemente proposto, la sua realizzazione sembra ancora un po' lacunosa. Dopodiché sul cessate il fuoco vengono poste da entrambe le parti due condizioni che sono tra loro ovviamente in conflitto l'una con l'altra, perché Putin dice sta bene un cessate il fuoco purché vengono garantite le linee su cui si sono adesso posizionate le truppe, quindi diciamo quelli che sono i due fronti, per cui in questo caso Putin manterrebbe il Donbass e tutta una parte di Kharkiv oltre alla Crimea, quindi una parte sudorientale di Ucraina rimarrebbe diciamo così in sfera russa, adesso senza voler dire sovranità, territorio, allargamento, non diciamo nulla, ma semplicemente nella posizione in cui adesso abbiamo l'esercito russo, lui riterrebbe di dover mantenere quella linea come fosse un territorio conquistato in qualche modo e quindi per metterlo sul tavolo delle trattative successive. Zelensky dal suo canto dice bene il cessate il fuoco purché i russi si ritirino. E dunque il cessate il fuoco che viene proposto e che di fatto interesserebbe entrambe le parti, però già in nuce nasce storto, non può stare in piedi un cessate il fuoco in questo modo. È stata proposta una conferenza di pace da tenersi in Svizzera in quest'estate, appunto bisognerà capire come ci si arriverà e con quali condizioni, perché la situazione adesso si sta rendendo complicata tanto per gli ucraini quanto però effettivamente per i russi, perché anche Putin guerra lampo non l'ha mai detto, ecco, questo bisogna dire la verità, che lui ha sempre parlato di operazione militare speciale, mai ha dichiarato guerra all'Ucraina perché lui ha detto che non la considera uno Stato sovrano, quindi non era necessario nemmeno fare, come dire, la mossa di dover creare una situazione ufficiale di guerra.
Ma il fatto è che anche Putin adesso sta andando molto in là, nonostante, e capisco che i sondaggi si riferiscano pescando soltanto una percentuale della popolazione, questo è corretto, però ci danno un attimino il polso della situazione, altrimenti non riusciamo a capire di che cosa stiamo parlando. Il sostegno di Putin, e questo sondaggio comunque è fatto da un'agenzia indipendente, quindi da un'agenzia che ha addirittura sede all'esterno della Russia, è comunque il 70%, perché comunque l'opinione pubblica russa si divide grosso modo tra chi assiste un po', diciamo così, superficialmente alla questione, chi crede che effettivamente Putin abbia fatto risollevare la testa alla Russia nei confronti di questo Occidente, nella cui visione tra l'altro è molto sfumata, e poi naturalmente c'è una percentuale ovviamente che non è d'accordo, però avere un presidente in guerra da 2 anni con un 70% ai sondaggi di sostegno evidentemente la dice lunga sul fatto che le spalle coperte in questo senso ce l'ha. La posizione di Zelensky è più complicata, ma la posizione di Zelensky è inevitabilmente più complicata perché gli ucraini la guerra ce l'hanno in casa e questo significa che la situazione si sta rendendo complicata. Ora, uno delle opinioni, anzi uno dei punti del programma elettorale di Zelensky da sempre è stato quello della restituzione della Crimea, cosa su cui Putin non ha mai voluto sentire parlare. Gli altri 2 punti dirimenti per entrambe le parti sono Ucraina dentro la NATO, Ucraina dentro l'Unione Europea. Non a caso a dicembre si sono aperti i negoziati con l'Unione Europea. Aprire i negoziati, diventare poi paese candidato non significa entrare domani, ecco, diciamo ci sono paesi candidati da molto più tempo che stanno continuando ad attendere, quindi non vuol dire avere un 28° membro a breve, però sicuramente la posizione internazionale dell'Ucraina sotto questo profilo si è spostata verso Occidente, uscendo quindi da quella che è la sfera di Mosca, quella che Lavrov ha sempre chiamato il giardino di casa della Russia, quindi una perdita non consistente. Una perdita consistente, scusate. Quindi il punto adesso è quello di cercare di trovare un difficile compromesso per questo cessate il fuoco. Perché il cessate il fuoco dovrebbe essere dato prima di decidere su quelle che dovrebbero essere le condizioni successive. Lì poi ci dovrebbe essere una conferenza di pace. Bisognerà capire quanto interesse o quanta, diciamo, resistenza ancora sta nelle 2 parti. In questo momento tutte e 2 hanno troppo da perdere, perché la prima delle 2 che cede in qualche modo risulterebbe sconfitta, quantomeno internamente, agli occhi della propria opinione pubblica. Per cui bisognerà cominciare a comprendere se effettivamente Zelensky avrà ancora un sostegno di ordine internazionale, se Putin continuerà a sentirsi evidentemente minacciato da questo fatidico Occidente, che è un Occidente sfrangiatissimo. Dire NATO non è dire tutta la coalizione, dire Unione Europea in questo caso di nuovo ci sono dei legami differenti tra i membri dell'Unione Europea e la Russia e ci sono dei legami differenti tra alcuni paesi della NATO e la Russia. Stati Uniti evidentemente hanno una relazione diciamo particolare, paesi come la Polonia e le 3 repubbliche baltiche hanno sempre avuto il terrore di una possibile come dire, revanche russa in qualche modo e quindi è chiaro che sono più disponibili, mettiamola così, ad appoggiare un intervento in aiuto dell'Ucraina. La situazione è assolutamente ingarbugliata, assolutamente complessa. In questo momento non saprei bene che cosa auspicarmi se non appunto cercare di capire se davvero si potrà arrivare entro l'estate quantomeno a questo fatidico cessate il fuoco. Grazie. Allora, professor Pascolini, una conclusione, chiaramente la guerra continuerà, ma qual è l'indirizzo eventualmente di un'Europa che vuole in qualche maniera farsi diciamo, carico di questa guerra, magari solo con gli aiuti a Zelensky? L'Europa sta intervenendo a molti livelli. Intanto sta ospitando un numero significativo di profughi
ucraini che sono distribuiti in Europa, sono milioni di persone e quindi questo ovviamente è un grosso e importante contributo. Dopodiché alcuni paesi e comunque la comunità europea sta affrontando il problema della ricostruzione dell'Ucraina, perché comunque saranno necessarie spese enormi e contributi di moltissimi tipi per sostenere una ricostruzione possibile dell'Ucraina. E inoltre continuano forniture di armi all'Ucraina in modo che possa continuare a difendersi dalla Russia. Quindi gli impegni per l'Europa sono notevoli e io sono sicuro che qualunque sia la composizione del prossimo Consiglio europeo, questi impegni continueranno a essere sostenuti dall'Europa. Dal punto di vista generale è necessario che ci sia un ripensamento dei rapporti politici e diplomatici fra paesi occidentali e la Russia, perché ci sono troppi interessi comuni, in particolare fondamentale la sicurezza nucleare. Noi abbiamo purtroppo visto che questa guerra ha posto termine a tutte le discussioni, i rapporti e gli sviluppi di controllo degli armamenti nucleari, e questa è una cosa che non era mai successa, perché anche durante la guerra in Vietnam, per esempio, dove da una parte avevamo un intervento diretto degli Stati Uniti e dall'altra avevamo che l'Unione Sovietica forniva armi al Vietnam e anche ha fornito uomini. L'Unione Sovietica ha avuto quasi 2000 morti, soldati morti in Vietnam. Ma anche la Cina. Ciò nonostante, durante la guerra in Vietnam si sono continuati i rapporti diplomatici sul controllo degli armamenti e si sono ottenuti enormi accordi di disarmo fra le due parti. Quindi, mentre invece adesso ogni discussione, ogni rapporto diplomatico fra Stati Uniti e Russia è stato interrotto. Per la prima volta ufficialmente gli esponenti del governo russo hanno dichiarato che non si può disaccoppiare il problema nucleare, la sicurezza nucleare dalla guerra in Ucraina. E quindi i colloqui che erano iniziati nel 21 proprio sui problemi di sicurezza strategica sono stati interrotti e non c'è modo, non si riesce a riprendere le fila, almeno sul problema nucleare, che è un problema di tutti. Nella Russia, nell'Occidente, nella Cina accettano l'idea che ci possa essere una guerra nucleare, perché sarebbe un disastro senza proporzioni. Quindi anche questo fondamentale interesse comune non dà adito alla ripresa di colloqui per diminuire il rischio nucleare. Quindi questa è una delle cose che devono essere superate in tempi al più presto, perché fra 2 anni scade l'ultimo trattato di limitazione delle armi nucleari, che è il New START, e non sono iniziati colloqui per prorogarlo, rafforzarlo, sostituirlo con un'altra cosa. Quindi io penso che il problema delle armi nucleari e del rischio di una guerra nucleare sia un problema così importante per tutti i paesi che è necessario che riprendano al più presto delle trattative. Certo. Ma allora quali benefici e quali costi restano sull'Ucraina? Perché credo che sia la vera vittima rimanga l'Ucraina, in quanto ha debiti nei confronti di altri paesi che gli forniscono le armi, quindi parliamo di centinaia di miliardi e l'economia ucraina non è certamente tra le migliori, ma soprattutto ci sarà il problema della ricostruzione, dottoressa Piccardo. Come sarà, chi se ne beneficia, quali sono i costi che resteranno sulla schiena dell'Ucraina e i benefici invece che ricadranno ai paesi che andranno nobilmente a ricostruire l'Ucraina, che è stata distrutta da una guerra che ritengo fosse del tutto inutile. Prego, lei.
Sì, la ricostruzione è un altro, diciamo, elemento cruciale, quindi fornire armamenti all'Ucraina significa in qualche modo garantirsi delle ghiotte fette di mercato per la ricostruzione dell'Ucraina. Chiaramente ci sono paesi che possono essere molto più interessati da un punto di vista economico, altri che invece ne sono più interessati per un tentativo di ripercorrere o comunque riprendere dei progetti, soprattutto sulle questioni energetiche che erano rimaste sospese, il fatidico Nord Stream, cioè quindi questo canale di passaggio fondamentale per il gas. La ricostruzione, tra l'altro, dell'Ucraina dovrà essere però organizzata in un modo tale per cui l'Ucraina stessa possa in qualche modo ricostituirsi. Quindi una ricostruzione che per l'Ucraina stessa diventa tanto più importante quanto più viene ben gestita a livello interno. Questo è un altro punto di discussione in questo momento, perché il problema per esempio più grande che Zelensky ha avuto nei suoi primi 2-3 anni, di 2 anni e un po' di mandato, è stato proprio quello di voler ricostruire un sistema Stato che fosse un sistema senza e comunque privo di corruzione, perché l'Ucraina questo problema ce l'ha da sempre, ma ce l'ha avuto con la Timoshenko, ce l'ha avuto con Kuchma, insomma è una tradizione un po' particolare quella. Zelensky, che si è presentato un po' come un libero imprenditore alla Berlusconi, un po' come il rottamatore come fosse Renzi, un po' però anche come il comico come fosse Grillo, quindi ha messo tutto quanto assieme. Nel suo programma elettorale aveva messo ovviamente una fortissima legge anticorruzione e addirittura aveva proposto una pena all'ergastolo per chi corrompeva o chi veniva corrotto. Il fatto è che il sistema era inserito talmente tanto nel modo di vita, diciamo così, degli ucraini stessi, che poi alla fine Zelensky si è ritrovato a dover inserire all'interno del proprio governo 3 ministri del precedente governo, quindi il sistema come dire, è entrato un po' subito con i suoi anticorpi a diciamo, coordinare un po' meglio le operazioni che doveva fare Zelensky. Il problema quindi che si viene a porre in questo momento è che gli interessi economici da parte degli investitori stranieri, da parte delle imprese straniere, e qui comprendo non soltanto quelle che si possono più capire, l'edilizia faccio per dire, ma ovviamente il genio civile e così via, ma evidentemente anche tutti coloro che si occupano di energia e di logistica in questo caso, ma l'altro problema è invece per appunto il paese stesso, è quello di cercare comunque di ricostruirsi senza dover comunque pagare un prezzo troppo alto e diventare sostanzialmente ancor più dipendenti nei confronti di tutti gli altri paesi, anche occidentali, che potranno lì intervenire. La cosa importante evidentemente e comunque la conditio sine qua non per cui la ricostruzione possa in qualche modo essere avviata nonostante le riflessioni che vi ho appena proposte, evidentemente è una situazione di pace, e di pace intendo di pace kantiana, quella per la pace perpetua, non diciamo la tregua tra una guerra e l'altra, perché prima citavo il cessate il fuoco, però mi preme sottolineare come il cessate il fuoco a nulla serve se poi non esiste un trattato che chiuda in qualche modo questa vicenda, cioè con un trattato di pace. Se questo trattato non arriva, e ritorniamo alla situazione precedente, cioè ritorniamo sostanzialmente al 2014 in una sorta di conflitto congelato che potrebbe riaprirsi in un qualunque momento. Certamente, quindi diciamo che è una guerra a lunga gittata. Grazie del vostro intervento, io spero che i nostri telespettatori ci abbiano seguito e abbiano capito qualcosa di più di quello che sta succedendo purtroppo, ma soprattutto che si rendano conto che non è una guerra facilmente gestibile né da una parte né dall'altra. Grazie, e riprenderemo questo argomento perché naturalmente è un argomento che sarà
condotto all'infinito. Certo, bisognerà capire poi quale potrà essere anche il ruolo della Cina nell'avviare o poter essere protagonista anche in una possibile trattativa. Ringrazio il professor Alessandro Pascolini per essere stato con noi qui in studio, e grazie alla professoressa Lara Piccardo in collegamento, grazie anche a lei, grazie al vostro contributo. Adesso noi andiamo un attimo in pubblicità e poi ritorniamo e parleremo di Julian Assange. A tra poco.